su, bene, bene, ecco la, su, sono tre l'alatorio, uno, vai, due, vai, e adesso l'altra parte, e vai, se, vai, bene, bene, bene questa produzione, bene, subito, subito, dai, dai, si abbascia con qualcuno, la portiamo è calcio, dai, su, dai, come fa, ecco qua, si, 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 si Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.